Il condominio riserva sempre nuove sorprese, è come un uovo di Pasqua. Regolamento di condominio, vietato tenere nel condominio animali di qualsiasi genere e specie. E' ammesso tenere solamente qualche figlio un po' sguazà. I bambini non possono razzolare prima delle 4 del pomeriggio, altrimenti disturbano. Vietato stendere panni bagnati sul balcone, onde evitare sguazzature. Vietato fare buchi col badile in mezzo ai ruggiare e sarcare i bigat per andare a pesce. Vietato piantare finocchi e scelar in mezzo al sardin, non fanno pandanco i seccomor. Vietato parcheggiare nell'androne autoveicoli di qualsiasi genere, comprese le carrozzine per neonati. Una carrozzina è stata messa fuori in un condominio di via Padova, e più eva a momenti che nega il Putin. Vivare in condominio, ecvol del spirit d'adaptament. Et pas davanti a qui alta, l'orix xifela i fa finta et nient. Se vuoi in assemblea, dire un parere i et la safar. Et cara jo moreste mai in cada mig a fa quel campar. Se un lader al badenter, el romp la porta in cada tit. Al spaca la cardenza, al buta praria e tocca a sit. Nis un vasò a beber, a dir-m'oscusi che us è il treffar. E pensa quella sota, un samiquile tre preparar. Vivare in condominio, le come esser in un braspar. Ognun algana testa, più grande che altar, al boc mandar. Se una veneciana, insalpa al conti a comontar. Che altar les oi brava, guarda color che han d'astanar. L'antenna lascerota ogni domicile a la fe ingiustar. Nella tv si vede una seranda ogni canal. Anche più la maniera a vedo un film in television. Quando che arriva tarda ne esciopa tutto in un gran avion. Cambia canale al palice, anche più niente virtano. Lì, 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 anche il spogliarello. Si fa non una scaranare, da vedi quelle tribune elettorale. In ogni condominio sta pur sicuro che è tutto padrone. Se ha srotto a tuba dura, mingiera brisa, a nesta nessun. Iscare che si incholta, le da una smana che è ingurgato. Ma qui dal piano ci ora, e di questo è un mese che è il lavato. Al pasca d'ora alcunza, tricchi la txarda, insalteraz. In tal profilio siga, e guarda prari a quarantagato. La signora la prepara, la sovra bella insalba al cron. Con i giorni la brucia, anche la zanetta ha son un'om. Vivare in condominio, le come essere in tummarcà. I canti sono tutti, con radiolibri esagerà. Quando che è stata finita, i miei lì, chi scolta i tontarè. Manghe nessuna diga, domani sera un zingalette. Allè, allegria, xapac al putin d'oraide. D'am al xirifà, d'imputà i ronna tramesa. Allè, t'osmica sempre, al putin pico la ruglazò. Porta pa xienza, mir, cospeta qui dorme, qui ragazzò.